Ciao allora, a tutti ragazzi, sono Darmi, bentornati in questo nuovissimo video della serie Dietro il Beat. Oggi vedremo Siege di Da Supreme. Sto scherzando, vedremo Beach di Da Supreme. Uno dei pezzi più fighi probabilmente che ha fatto, uno dei, di quelli che l'ha reso più famoso probabilmente, anche perché è uno di quelli che è uscito molti anni fa, adesso non mi ricordo quando, però comunque è uscito poi diciamo in riedizione con l'album, con la strofa di Nitro. In realtà una cosa da notare, che io non avevo notato, che effettivamente questo beat e quello con Nitro è diverso. Più che altro il basso è completamente diverso. Quindi cominciamo subito, ringrazio MaFrank per il preset. Infatti io ho avuto sempre sott'occhio il preset su Kontakt, perché praticamente sarebbe la preset base della Bank Evolution Strawberry, solo che non ci ho mai fatto caso, quindi lui me l'ha fatto notare e quindi alla fine sono riuscito a ricreare diciamo questo beat incredibile. Partiamo col vedere gli accordi, che già da quelli diciamo sono molto particolari, come in tutti i beat di Da Supreme. Lui si distingue sempre per diciamo l'utilizzo di questi accordi molto particolari, e appunto è per questo che sicuramente è uno degli artisti al momento è diciamo soprattutto in Italia, almeno a parer mio, anche perché pensando che si autoproduce e canta poi sulle sue produzioni, è davvero speciale diciamo come artista. Quindi cominciamo subito, è la diciamo la scala Ukrainian Doria Scale. Non è la prima volta che utilizza questa scala, l'ho vista anche in un altro beat, se non sbaglio dovrebbe essere uno con Izzy, forse Carioca, o comunque un altro suo beat forse caricato solo su YouTube. Se non sbaglio dovrebbe essere, non mi ricordo, forse Moon qualcosa. Non sono molto aggiornato, non mi ricordo benissimo i titoli. Comunque, gli accordi sarebbero questi qui. Come potete notare, ovviamente ha sempre quel tocco un pochettino esotico, diciamo, come giro di accordi. Se lo mettiamo sulla Bank Evolution Strawberry, suona in questo modo. Ovviamente credo che lui abbia utilizzato anche un altro layer, forse di piano per alcune note più basse, e anche una specie di strum strano solo sul primo accordo, che forse si sente solo nella intro, non so se poi l'ha tolto nella, diciamo, quando c'è la strofa e il ritornello. Per quanto riguarda le drums, sono riuscito a campionare la maggior parte dei suoni, cioè più che altro lo snare e l'hi-hat, mentre gli altri credo che siano praticamente nel suo pack, nel suo drum kit. Quindi abbiamo praticamente l'hi-hat, che è questo. Questo hi-hat in realtà ho provato anche a ricrearlo in questo modo. Ho preso il da snare, l'ho pitchato un pochettino, ho cambiato un po' il mull, output, e poi la cosa importante di questi hi-hat è il pitch. In poche parole dovreste mettere un pochettino di pitch molto veloce che va dall'alto verso il basso, in questo modo. Ovviamente più è corto il sample, più è difficile ottenere questo effetto. Però messi più o meno in questo modo riuscirete a ottenere questo effetto qui, di questo pitch un pochettino strano. Poi abbiamo snare, anche questo campionato non è uscito benissimo, infatti poi l'ho layerato con un altro snare, sempre preso dal pezzo, quindi alla fine suona in questo modo. E la cosa più importante è che sullo snare, diciamo per ridargli un po' di vita, ho utilizzato il decapitator, perché sennò era completamente morto di frequenze. Poi abbiamo il bongo, che ha questo pattern qui, ho utilizzato il perk 2 e il bongo 3 del suo pacchetto. Mentre per l'hi-hat e snare abbiamo il classico pattern. Snare così e hi-hat two step, almeno per la intro, poi l'hi-hat cambia all'interno del pezzo. Il pattern utilizzato nella strofa per l'hi-hat è questo. Poi abbiamo il kick, anche questa volta il kick è molto particolare, come in tutte le produzioni da Supreme, quindi ci sono questi kick così ripetuti all'infinito, questi roll particolari. E infine abbiamo il basso, che anche in questo caso molto particolare. In realtà segue solo ed esclusivamente le root note, diciamo. E qui ha praticamente questa nota più alta che si sente in sottofondo, più lo slide. Lo slide l'ho fatto a un quarto step perché sennò veniva fuori tempo. Qui praticamente ho utilizzato gli slide del basso per fare questa specie di scratch in questo modo, quindi ho utilizzato praticamente prima un'ottava e poi l'ottava più alta, e sotto ovviamente ci ho messo, diciamo di controbattuta possiamo dire, lo slide più basso. In questo modo si crea questo effetto di slide veloce. Tutta la drums insieme gira in questo modo.
abbiamo una Counter Melody, questa penso che sia una delle cose più ricercate, diciamo, da tutti, perché è proprio pazza, matta, malata, e quindi è praticamente impossibile rifarla, ma noi più o meno ci siamo riusciti, ci siamo andati vicino. Ho utilizzato un preset di Omnisphere che credo che effettivamente sia il preset originale, perché mi suona molto molto simile. L'ho trovato completamente a caso ed è praticamente il Floating Celeste di Keyscape. Sentite come suona, ovviamente la Counter Melody ha un sacco di variazioni, quindi ho fatto tipo tre pattern diversi, adesso ve li faccio sentire tutti. Questa è come suona all'inizio, un'ottava più alta nella parte, diciamo, di strofa iniziale. Poi suona così nella parte in solo. E qui potete notare che suona molto simile, soprattutto questa nota più alta con questa distorsione. E praticamente l'unica cosa che ho fatto è abbassare un pochettino il reverbero e il release del suono per evitare che si accumulasse troppo reverbero. Di sottofondo poi abbiamo un crash abbastanza classico, l'ho pitchato due verso l'alto, questo crash penso che ce l'abbiate tutti nei vostri pacchetti. E quindi il tutto per l'inizio verrebbe così. Qui poi c'è il cambio di counter melody, quindi praticamente suona in questo modo. Credo che quello che abbia fatto sia semplicemente mettere l'accordo di settima all'inizio, al posto dell'accordo normale che ho utilizzato negli altri punti, però adesso potrei pure sbagliarmi perché è abbastanza complicato capire le note, cioè ci sono talmente tante note veloci, poi è talmente tanto offuscata, diciamo, la melodia che è quasi impossibile ricrearla perfettamente. E poi passiamo alla parte finale. Ovviamente non aspettatevi che la parte finale sia uguale a quella originale perché era impossibile, però comunque ho provato a ricrearla. Allora, come prima cosa cambia praticamente tutto il pattern, quindi diventa praticamente una cassa dritta reggaeton. Quindi abbiamo lo snare così, il kick dritto e le percussioni che fanno un po' da contorno in una maniera molto interessante, perché c'è il bong che viene utilizzato quasi come una melodia. In questo modo, mentre l'altro in questo modo. Il basso invece viene utilizzato in questo modo, quasi upbeat possiamo dire. E l'hi-hat invece diventa velocissimo in questo modo. Ovviamente per non farlo sentire così tanto veloce ho fatto molte modifiche sulla velocity. Quindi tutta la batteria della seconda parte viene fuori in questo modo. E infine abbiamo il synth, il maledetto synth finale che non sono riuscito a ricreare, quindi da Suprime, se stai guardando questo video, spiegacelo tu. Io praticamente ho utilizzato una serie di synth di Massive e Omnisphere Serum. Ho utilizzato principalmente Lead Kidsos di Serum, Lead Brevart di Serum, pronunciato malissimo, un preset che ho realizzato a caso con l'init di Serum, il Massive ho utilizzato il Voca Scream e poi ho utilizzato di Omnisphere il Wiry Lead, che credo sia di Trillian. Ok, no, non è di Trillian, è nella bank EDM, quindi Wiry Lead. Ovviamente ho disattivato il solo per farlo sentire, diciamo, completo. Sul synth poi ho messo un po' di compressione, Camel Crusher e il Grosbeat. Questa è la parte più importante. So Gate B, ho modificato un po' sto preset e quindi crea questo effetto di gate che è molto importante per creare movimento in questo synth. In più Serum FX con questi effetti così a caso, un po' di compressione, Transient Processor che chiude un pochettino la release del synth. La melodia sarebbe questa qui, ho suonato gli accordi più queste note più alte.
Come potete vedere, il MIDI, diciamo, è abbastanza simile. Ora non so se lui ha suonato effettivamente gli accordi o semplicemente ha suonato queste note più alte che si sentono, però più o meno ci si avvicina e suona in questo modo. E niente, questo era il beat di Sitch Beach. Sto scherzando quando dico Sitch, prima che qualcuno mi scriva nei commenti se è un coglione. E niente, ci becchiamo al prossimo video. Vi ricordo come sempre, FLP lo trovate su Patreon. Anche tutti i vari sample che ho estratto probabilmente li metterò nel prossimo drum kit che uscirà praticamente domani. E niente, ci becchiamo nel prossimo video. Fatemi sapere se vi è piaciuto con like, un commento, eccetera. Anche se alla fine vi piace sempre quando si tratta di da Supreme. Quindi niente, dite anche ai vostri amici di iscrivervi. Andatemi a seguire su Instagram e su Instagram, trovate tutti i miei sound kit e beat. Quindi fate un salto anche lì se magari siete dei... rappers. E niente, ci becchiamo al prossimo video. Bella.